KAUA BANGA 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 Ma dai è vergognoso Chi è che mi tira la Ma dai Minaccia a neutralizzarti Minaccia a neutralizzarti un cazzo Ah ecco Vedi bravo Bravo Ma no Ma no Cambio classe ragazzi No anzi dai no No che sennò vuole sberle Dopo mi fanno veramente male No Beh facciamo un'altra Facciamo un'altra Utilizzando un'altra arma Perché realmente ragazzi Non è possibile andare avanti così Io non sono capace Usare il cecchino Cioè mi piacerebbe veramente usarlo Solo che proprio Non sono capace ragazzi Proprio non sono capace Ed eccoci qua ragazzi Con la seconda partita Perché quell'altra era durata veramente poco Usiamo questa volta il Vediamo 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 Una roba una roba una roba Ma si usiamo questa roba bianca fantastica Che ho usato già nel primo gameplay Che poi sta bene con la neve E' bello perché c'è la neve appunto Vediamo se Cazzo non mira un cazzo C'è una Un mirino di merda Vabbè Maledetto Non l'ho neanche visto Maledetto cane Eh ma me la paghi Eh se me la paghi Eh Con Jimmy non si scherza Siamo sulla neve Ma stai scherzando Mi sono andato in montagna Non si può scherzare Dove cazzo è finito quello? Ok facciamo sto giro Sto dissonando indietro come un cretino Vabbè No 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 ma che imbecille sono No ragazzi che figura di merda Cioè invece che ma no Solo il problema è che non avevo visto che c'era il precipizio dietro Se no col cazzo che mi sarei buttato Ma no Oh aspettate no L'ho colpito 50 volte in testa Non è possibile Lo stavo perdendo Sono già morto Lo stavo perdendo Cosa Parla Parla la cazzo te Cioè lo stavo perdendo Sono morto 50 volte Chi era? Un nemico È un nemico Ma Era un nemico Non è possibile Che gli passa così davanti Senza vedermi Cioè Che ridicolo è Oddio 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 no Oddio no Oddio no Oddio chi è? Maledetto cane Ma no Basta Basta ragazzi Adesso sarà guerra pura Cosa cazzo ho lanciato Non ho neanche le bombe Non ho neanche niente Ma dai È vergognoso È vergognoso Forse dentro al chiuso Sono più bravo Sicuramente Perché sono un figo Dentro al chiuso Qua gente che muore Ah Sì aspetta Meglio non cantare vittoria Che ci saranno altre 50 persone Qua pronte a farmi il culo Sopra qua C'è qualcuno No No Io lo faccio così Sono furbo Li vado dietro Anzi Ha già scappato Ok Ma perché non mi hai seguito Potevo ucciderti Fanculo Che bella è sta mappa ragazzi Molto figa Ok Meglio non farsi colpire da queste cose Se no Ti uccidono Se non sbaglio Dove sono tutti Dove sono Dove cazzo Sono finiti C'è un nemico C'è un nemico No Non c'è nessuno No No Ho appena detto Ma no Ma che cazzo Eh ma è là sto maledetto Ma No Ragazzi io non so più realmente giocare a sto gioco C'è Li colpisci in testa E loro ti fanno fuori colpendoti alle gambe Ma dai Ma no Vabbè Non ho parole Non ho realmente parole Sti test Mamma mia che rabbia Mamma mia che rabbia Mamma mia che rabbia C'è nessuno Oh Finalmente cazzo Ah ah Ci dovrebbe essere uno qua No Dentro la baita Siamo al comando Sì sì È dentro la baita Dov'è Cazzo Ma no In testa L'avevo preso Vabbè Guardate ragazzi C'è Vedete Gli sono Come si dice Insanguati gli occhi È ovvio che l'ho preso in testa Cazzo Ma dai Ma cos'è sta roba Qui adesso verrà fuori qualcuno No Approfiggionamento alleato in arrivo Dove sono Dove sono Dove siete Siamo nel negozio Non c'è nessuno Dov'era Ma dai Che maledetto camper Oddio Camper di merda Camper di merda Che merda Sto camper Dai Dai Ah C'è nessuno Sì carica Dai Dove sono Eccolo là Maledetto cane Eh Pensavi Eh ma con Jim non si scherza Ah ah Eh infatti si scherza e mi uccidono Vabbè Ok Quante volte mi dovranno picchiare i miei genitori Quante sberle dovrò ricevere Cazzo Ah Colpo la testa Seguito da una gran figaccia Dov'è Guarda qua da gente Cazzo Ah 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 No Questo l'ho sentito Sono morto col mio stesso No spero di no Si può morire ragazze col proprio stesso No dai Col proprio stesso Non so neanche più parlare Con quel gancetto che Ah la Ah la No Eh troppo È troppo difficile Cioè Non ho un mitra Ho una mitraglietta Maledetti Ma no Ma cazzo Approvvigionamento in arrivo Volete veramente ragazzi Che venga appestato di botte No dai Cioè Ti fa per scherzare Stiamo perdendo Ma cosa mirano Come fanno Come fanno No io non lo so Oh sto mitra va di merda Molto probabile Perché miro come loro Però loro mi fanno il culo E io Non faccio un cazzo Questa cosa Ah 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 No da dietro Maledetto Maledetto Eh me la paghi Me la paghi Me la pagate Tutti quanti Dal primo All'ultimo Ecco Ah No Io uccido uno E c'è sempre uno Che mi fa il culo Ma è possibile Non riesco mai a fare Due o tre kill di fila Eccolo la Maledetto Ah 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 Due kill di fila Ma che sono Ho appena detto Non riuscirò mai a farle Doppia uccisione Fantastico Sperando che non cada la connessione Tripla uccisione Dai una Mi manca una Dai Si No Beh quattro uccisioni di fila Sono già contento Cazzo Ah Ah la rivincita è stata presa Che bello Che bello Che soddisfazione Cazzo Che soddisfazione Eh Ma che sono Ma no Oh ragazzi Sto facendo il disastro Cioè per i miei budget ovviamente No Eh bestiale No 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 cazzo Però un altro UAV posso chiamarlo E vai Beh sta partita mi piace assai Non è neanche uno schifo time Cioè dovrei tagliare il pezzo iniziale Per farla diventare un figo time Cioè per lì No Oh finito Beh son contento ragazzi Vediamo dove sono arrivato Son morto parecchie volte Ma ho fatto anche parecchio danno Se non sbaglio Vediamo Ma che figata Questo cazzo ha scaricato i DLC Sì Sì hai i piedi Cosa vuoi fare Che sembra una gallina Hai un fucile che sembra una gallina Ma da Secondo 19 uccisioni 17 morti Però 19 uccisioni Cazzo Bene Beh son contento ragazzi Che dire La prima partita col fucile a cecchino E' stata devastante Proprio una roba orribile E la seconda Devo dire che invece mi è piaciuta All'inizio è stato un po Così Zoppicante E poi mi son rifatto la grande Cioè per i miei standard ovviamente ragazzi Perché non sono uno che fa 30.000 kill Una di fila all'altra Senza mai morire Però son già contento Perché io che muoio Di solito muoio spesso E fare tutte queste kill di file E fare 19 kill Una partita che son partito Come ho detto prima male Son contento ragazzi Bene Eeeh Avete visto quante sberle mi son preso Perché son morto veramente tantissime volte Saranno 21 sberle 23 sberle in totale Non lo so E che dire Ci vediamo Al prossimo gameplay Di Schifo Time ovviamente Ciao ragazzi Buah Ciao Ciao